eh mica hanno fatto il gol, hanno lasciato lì il bretto, quello, quello bella Mattei, spazza avanti, Gabriele spazza avanti, porca bravo, tre accorta la coppia, accorta la coppia grande Mattei qua dietro bevo? è proprio, è proprio uguale a Conde di caso non si siede, lo bevo, è un allenatore ah no, va bene occio, occio, occio grande Mattei dai lui, è sì Luigi bravo Mattei bravo Mattei bravo Mattei proprio non è stato egoista, è stato altruista non è stato il posto bravo Matteo, bravo ecco lo giro dietro Mattei, vai vai, vai Napolano, va vai Napolano Napolano vai, vai, c'entra io pezzo già io pezzo già bravo polpiere bravo polpiere bravo Martio guarda come sixteen, guarda come Bravo Matteo! Puccello! Brava! Bravo Matteo! Oh! Rischief! Attiva! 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 Ehi! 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 va Gabriele bravo Matteo ha toccato Matteo